Buongiorno, dobro jutro, guten Morgen, buondì. I furlans, dove adopravano la lingua italiana una volta, a scuole, la che le imparavano, oppure agli uffici. Via Paldì, te vite di ogni dì, si doprava sempre come il furlan, dai paesi al mancul. Forse, quando era ignoto, era qualche chiocchella arrivata al livello, che fevelava italiano perché voleva darsi importanza. Oppure qualche fameute di che, sa tu, che sciorezzi. E avevano il chiang, non che il di guardia tal cortile che va su e giù sul filistrin, avevano il chiang in chiesa e con lui fevelava in italiano. Poi dopo è venuta la moda di fevelare italiano, non come a scuole o dall'ufficio di chiox o col chianut, ma anche con i frutti. E voi come voi ho vinto i nonnos che italiani in cui ne vo sempre. E così plan plan a sa me che il furlan al vadi. Ma buone giornate e buone vite.